Eder. Mech. Pallister. Gemona del Friuli, una cittadina solitamente tranquilla, si è improvvisamente trovata al centro di una delle vicende di cronaca più scioccanti degli ultimi anni. Alessandro Venier, 35 anni, è stato trovato morto, fatto letteralmente a pezzi, sepolto nella calce viva e occultato all'interno della casa che divideva con la madre e la compagna. Due donne che nessuno avrebbe mai immaginato protagoniste di un crimine così efferato. La madre di Alessandro e la sua convivente, entrambe ora arrestate e in attesa di essere ascoltate dagli inquirenti. La scena che si è presentata agli investigatori ha sconvolto non solo la comunità locale, ma anche gli stessi investigatori abituati a casi complessi, ma raramente così crudi e intimi. L'orrore si è consumato tra le mura domestiche, quelle stesse mura che per anni avevano custodito litigi, rancori sopiti, forse rapporti logorati dal tempo e dalla convivenza forzata. Secondo le prime ricostruzioni, il movente dell'omicidio non sarebbe legato a questioni economiche o a grandi dissidi. Le cause sarebbero invece da ricercare in motivi futili, banali all'apparenza, ma che nel tempo avrebbero scavato un solco profondo nei rapporti familiari. Si parla addirittura di una lite scoppiata per la gestione delle faccende domestiche, con l'accusa rivolta ad Alessandro di non partecipare ai lavori di casa, di non apparecchiare la tavola, di trascurare quei piccoli gesti quotidiani che, in un clima già teso, avrebbero acceso la miccia di una rabbia repressa. A dare il via alle indagini è stata la scomparsa improvvisa di Alessandro, segnalata dopo giorni di silenzio e di assenza ingiustificata dal lavoro. I carabinieri, insospettiti dall'atteggiamento reticente delle due donne, hanno deciso di perquisire l'abitazione. È stato allora che, scavando e analizzando ogni angolo della casa e del cortile, hanno rinvenuto i resti del 35enne, smembrati con una violenza che lascia sgomenti occultati sotto uno strato di calce, forse nel tentativo di accelerarne la decomposizione o di cancellare ogni traccia. Le modalità dell'occultamento del corpo, la lucidità nell'eseguire un piano così macabro, fanno pensare a un gesto non improvvisato, ma meditato e attuato con sangue freddo. Nonostante ciò, la banale motivazione che avrebbe scatenato tutto resta uno degli aspetti più inquietanti. La difficoltà di coesistenza, l'esasperazione di una convivenza che si è trasformata in una trappola mortale. Le indagini si sono subito concentrate sulle due donne, che avrebbero fornito versioni contraddittorie e incomplete degli eventi, fino a crollare e confessare. Si parla di un utilizzo di un'ascia, arma che richiama scenari di altri tempi e che, nell'immaginario collettivo, accentua la drammaticità dell'evento. La madre e la compagna avrebbero agito insieme, forse in preda a uno stato di alterazione, forse dopo giorni di tensione accumulata e sfociata in una violenza inimmaginabile. In queste ore le due donne sono state trasferite a Trieste per l'interrogatorio di garanzia davanti al magistrato, con l'accusa di omicidio volontario aggravato dalla crudeltà e dall'occultamento di cadavere. Gli inquirenti cercano di ricostruire nei minimi dettagli la dinamica della tragedia, i ruoli delle due donne, la tempistica dei fatti e soprattutto la sequenza degli eventi che ha portato a un delitto così efferato. Restano molti i punti oscuri, a partire dal vero motivo per cui la situazione familiare sia degenerata fino a questo punto di non ritorno. Nelle ultime ore si cerca di scavare anche nel passato dei protagonisti, per capire se vi fossero precedenti episodi di violenza domestica, denunce o richieste di aiuto, ma sembra che nulla facesse presagire un simile epilogo. I vicini di casa parlano di una famiglia chiusa, riservata, di rapporti cordiali ma mai troppo stretti. Nessuno avrebbe potuto immaginare che dietro quella porta si stesse consumando un dramma fatto di tensioni, incomprensioni, forse anche rancori sopiti per anni. Il paese è sotto shock, le immagini dell'abitazione transennata dai carabinieri, il via vai degli investigatori, la notizia che si è diffusa in poche ore hanno lasciato una ferita profonda nella comunità. Il racconto di un omicidio che si sarebbe consumato per futili motivi, per una lite sulla gestione della casa, lascia un senso di smarrimento e di incredulità. Gli inquirenti ora vogliono far luce su ogni dettaglio, dalle dinamiche dell'omicidio al ruolo di ciascuna delle due donne, fino all'esatta motivazione che le avrebbe spinte ad agire in modo così estremo.
Oggi a Trieste si tiene l'interrogatorio di garanzia. Un passaggio chiave che potrebbe chiarire i tanti punti ancora oscuri di una vicenda che ha sconvolto non solo Gemona, ma tutta l'Italia, rivelando ancora una volta come i drammi più profondi e insospettabili possano nascere dietro le mura di una casa. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.